Sì, grazie Siamo Eros Chilla Ricordiamo grandissimo insegnante di karaoke Bene Sara, siamo pronti per iniziare Tu come ti senti? Sei pronta? Ovvio! Bene, sia a te che è il pubblico che ci segue da casa vado a ricordare le regole del gioco Ti faremo ascoltare 5 secondi di una canzone strumentale da indovinare Se le indovinerai tutte e 5 il monte premi sarà di 100.000 euro Dicendosi la sol, indovini cantando Sì, la sol! Già da adesso In cuffia, la prima canzone per Sara Sì, la sol! Bene Sara, indovinala cantando Ti amo Un soldo ti amo In aria ti amo Ok, fermiamo la musica, grazie Eh, ti amo Umberto Tozzi 1976 No Sara, mi dispiace deluderti Ma non è Umberto Tozzi Ed Ed Sheeran con Perfect del 2017 Mi dispiace Sentiamola No, mi scusi eh Questa è Ti amo Un bel pezzo Ma guarda è perfetta Non ti preoccupare Sara Il tuo monte premi è ancora altissimo No, quindi andiamo con la seconda canzone Che sicuramente Sara indovinerà Sì, la sol! Bene Sara, allora indovinala cantando L'estate sta finendo E un anno se ne va Sto diventando grande Questa è l'estate sta finendo Righieri a 1985 Sara, ti fermo Mi dispiace deluderti ancora Tra l'altro l'estate è già finita da un po' Invece qui si tratta di Lorenzo Fragola Con Arisa L'esercito del selfie 2017 Ma qual'esercito del selfie? Sentiamola Mi manchi Mi manchi Mi manchi in carne d'ossa Mi manchi nella vista Mi prego, non stischiate Perché Sara è emozionata E per piacere Sì, mi sarei arrabbiato anche io Ma non preoccuparti Perché la terza Sono sicuro che la sai Musica Sì, la sol! Bene Sara, indovinala cantando Bruno Mars A Paz Volchi 2014 No, no Sara Non ci siamo Non è Bruno Mars Era College Young Girls del 1983 Ma che stai a dire? È Bruno Mars Ah, no Sì, ma vabbè Settiamola La nostra grande esperta di note Sono sicuro che non le sbaglierà più Non demordere Sara Abbiamo ancora due canzoni per te E ce la puoi fare Musica Io sono esperta di note Mi sono sbagliato Sì, ma vabbè Sì, la sol! Ebbè, questa Guarda questa Bene Sara Indovinala cantando Almeno Stavolta Con coraggio di guardarti in faccia Ridonvi L'invento Di un battito L'invento Almeno stavolta Neck 2003 Ma voglio Vabbè No Sara No Non è Neck Sono i Sun 41 Con Still Waiting Del 2002 Prego regia Sentiamola Ma c'è ancora un ultimo brano per te Andiamola ad ascoltare Musica No, ma vi siete sbagliati Vi siete sbagliati Io ti vuoi tanto verifico Non ti preoccupare Sì, sì, sì Adesso Non ti preoccupare E cosa Cosa Ma c'è Sì, sì Io faccio vedere Io poi Si, la sol! Eh, beh Ma ora proprio te voglio Vai Sara Indovinala cantando Perdono Se quel che è fatto È fatto Io però chiedo scusa Regalami il sorriso Io ti forgo una rosa Su questa amicizia Nuova faccia E si posa Perché so come sono E se ti chiedo Perdono Scusa Perdono Tiziano Ferro 2001 Ma no Sara No, no Perdono è quello Che devi chiedere tu a noi Non c'entra Tiziano Ferro Non c'entra nulla Com'è fatto A non riconoscere Race Kelly Con Did You Ever Thing Del 99 Era ovvio Ma Ma no Eh no Eh ma no Ma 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 rabbio Questa è la persona Di Tiziano Ferro Chi è Su Race Kelly Chi chi è Chi chi è Chi chi è Ok Ok, sentiamo anche questa. Bene Sara, l'aurora, sei eliminata. Purtroppo mi dispiace, la regola del gioco prevede che dovrai essere te a dare 100.000 euro a noi. Per oggi è tutto e ci vediamo domani con una nuova concorrente e una nuova puntata di Indovina la Cantanza. Purtroppo mi dispiace, non mi dispiace, non mi dispiace, non mi dispiace.